giochiamo con la sabbia no che brutto tempo fra un po piove volevo giocare con la sabbia volevo prendere il mio granchio preferito è la mia macchina preferita ho un'idea ho trovato il modo per giocare con la sabbia in casa devo solo trovare il posto no in cucina non posso giocare con la sabbia no troppo bagnato neanche qua posso giocare bene qui è perfetto per giocare con la sabbia serve una piscina gonfiabile e adesso mi serve una pompetta andiamo a cercarla deve essere qui da qualche parte devo controllare meglio devo cercare più in basso ho trovata e adesso gonfio la piscina ci siamo quasi ecco fatto e ora mettiamo le formine e adesso porto la sabbia oi ma che pesante questa sabbia e adesso rovesciamo la sabbia in piscina e dove sono le mie formine? sicuramente si sono perse in mezzo alla sabbia incominciamo a scavare questo è un granchio e questa è una pigna ecco una macchina una balena una balena e questa è una stella marina contiamo le formine uno due tre quattro cinque ho cinque formine prendiamone una una pigna arancione nooo nooo non è uscita la formina prendiamo un po' di acqua anche l'acqua è bella pesante e adesso ci siamo avete visto? è uscita perfetta in giardino c'è brutto a tempo ma possiamo giocare anche in casa ciao